via Appia, San Nicola la strada, nel sito Grotta delle Madonnelle, nell'ambito della Festa della Pace 2023, 43esima edizione, si sta esibendo un cantante napoletano, neomelodico napoletano, Chicco Dani. Che ha nel suo repertorio una canzone che ha avuto un grandissimo successo recentemente, la canzone che si chiama Tutta Tattà, non so, una cosa del genere, non vorrei sbagliare, mi sembra così, Tutta Tattà. E niente, c'è tanta gente, sono molti giovani, bellissima scenografia, viene voglia proprio di stare all'aria aperta perché anche fa caldo, diciamo, per cui è l'ideale per una serata passata all'aperto con la musica. Sta cantando un altro pezzo del suo repertorio neomelodico. Ripeto, ci sono molti giovani, quindi la musica che piace ai giovani, e devo essere sincero, è dura, molto dura per noi che siamo cresciuti con, ma è solo un esempio, negli anni 70, noi che siamo cresciuti con i Pink Floyd. È dura, è molto dura, però c'è tantissima gente sotto il palco, noi ci siamo un po' allontanati, e piace ai giovani, e quindi è giusto che abbia tanto spazio, tanto successo, è un genere che piace ai ragazzi, ai giovani, forse anche ai meno giovani. Niente, è dura per noi, chiamiamo i Pink Floyd, ma è solo un esempio. È dura per chi ha amato la musica anni 70 capire che la musica è cambiata, non è quella di una volta, ma lo stabiliscono anche tanti altri eventi musicali. Lo vediamo a Sanremo, lo vediamo dappertutto, a Napoli, a Milano, a Roma, a Bologna e a Firenze. La musica è cambiata, i Beethoven di una volta non ci sono più, i Pink Floyd di una volta non ci sono più. Oggi nascono cantanti e complessi ed esecutori che attirano le folle, ed è giusto riprendere questi momenti belli, perché i giovani, quello che piace ai giovani deve piacere anche a noi vecchiacci, ancora innamorati di quella musica che non esiste più. Ma pure questa è musica bella, perché tutta la musica va ascoltata. Certo che è dura. Ascoltiamo ancora un po', meravigliosamente organizzata questa festa dall'associazione Nostra Signora di Lourdes, va avanti con acclamazioni, va avanti con successo, ed è quello che serve per aggregare. Ecco, se questa musica aggrega, bene, sia benvenuta in questo mondo dove c'è disgregazione, in questo mondo dove c'è ipocrisia, anche negli angoli più vicini. Io mi volto a sinistra, a destra, e vedo ipocrisia dappertutto, vedo falsità nella gente, ma vedo nei giovani sono meravigliosi. Io mi sono allontanato, ma sotto il palco c'è una marea di giovani meravigliosi, meravigliosamente aggregati nella musica.
di questo cantante Checco Danni che attira, e io gli applaudo, gli mando i miei applausi, lo applaudo perché riesce a trascinare gente e c'è bisogno di stare insieme, di aggregazione. La musica aggrega, quello che disgrega sono tante altre cose, non le voglio nominare, e sta nella gente che vediamo dalla mattina alla sera a tutte le latitudini, a tutte le longitudini, vediamo ipocrisia, falsità, arroganza, presunzione, che i giovani non sono nulla di tutto questo, i giovani sono reali, sono sinceri, i giovani sono il plasma da cui nascerà la nuova società, andrà avanti questa società decrepita e deprimente che viviamo oggi. E Checco Danni, non mi piace la sua musica, ma mi piace il fatto che lui aggrega. Io amavo i Pink Floyd, ma amo il cantante che riesce a trascinare tanti giovani. Ripeto, io sono distante dal palco, ma sotto il palco c'è una marea di giovani, tutti gioiosamente riuniti nell'ascoltare la musica. Bravo Checco Danni, bravi giovani che riuscite ad aggregarvi, e bravi voi amici dell'associazione, e siete riusciti, state riuscendo a fare una festa meravigliosa come tantissime altre negli anni precedenti. Grazie a tutti. Sto un altro, qualche altro minuto, ecco, vi lascio all'ascolto, e un mio applauso vada a tutti. Vada a tutti. Immaginate che dopo quattro eventi oggi fare una festa di piazza, un po' di stanchezza c'è, però io quando vedo il pubblico come fumi, ricarico come all'iPhone, metta la spina e vado subito al cinema. Ora voglio dedicare un midlay d'amore a tutti gli amori presenti, un grande midlay composto su tre canzoni d'amore e una più bella dell'altra. La prima si intitola proprio appunto esageratamente, la dedichiamo a tutti gli amori esagerati, ok? Quando la forza fatta si convince e dice che posso venire un po' più vicino a me, sono sempre più contento. Esageratamente, tu cogliere il momento, e da lontano lui sale questa vicina senza lasciarla. Esageratamente, non mi soffri soltanto, sto sentendo me esageratamente, pure volesse stare sempre con te. Santico,
tutti noi. Un po' da vita ci bisogna di te, e non mi fa battere con l'altro, pur sapessimo le sensi, non mi passate con la tua che ti regassa insieme a me. Staccio così io ci sto facendo spare a te. Già qualche anno in più a me, che viene capito dopo più di 5 anni, conosce molto bene mio fratello Nicodano.